Vogliamo allora benedire il Signore che ancora una volta ci ha dato la gioia di raccogliere i frutti della terra e del nostro lavoro. A imitazione di Abele, che offrì le primizie del suo gregge, così anche noi rendiamo omaggio a Dio per intercessione di San Ciro, imparando a condividere i frutti della terra e del lavoro con i fratelli che sono nel bisogno, per essere veramente figli del Padre che ha creato i beni del mondo per l'utilità di tutti. Vogliamo allora rivolgerci al Padre con la preghiera dei figli che Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Sì, benedetto Dio onnipotente, creatore del cielo e della terra, noi riconosciamo la tua gloria negli immensi spazi stellari e nel più piccolo germe di vita che prorompe dal grembo della terra madre. Nelle vicende e nei ritmi della natura tu continui l'opera della tua creazione. La tua provvidenza senza limiti si estende alle grandi ere cosmiche e al breve volgere dei giorni, dei mesi e degli anni. Ai figli dell'uomo fatti a tua immagine e rigenerati in Cristo a vita nuova, tu affini le meraviglie dell'universo e doni loro il tuo spirito, perché fedeli interpreti del tuo disegno d'amore ne rivelino le potenzialità nascoste e ne custodiscano la sapienza e armonia per il bene di tutti. Stendi su tutti noi la tua mano, Padre, perché possiamo attuare un vero progresso nella giustizia e nella fraternità, senza mai presumere delle nostre forze. Insegnaci a governare nel rispetto dell'uomo e del creato gli strumenti della scienza e della tecnica e a condividere i frutti della terra e del lavoro con i piccoli e i poveri. Veglia su questa comunità di Marineo, perché non si ripetano per colpa nostra le catastrofi della natura e della storia. Accogli con il pane e il vino per la Santa Eucaristia queste offerte votive che ti presentiamo nella memoria di San Ciro Martire, nostro patrono. Concedi a tutti i figli di godere della tua continua protezione e fa che la società del nostro tempo ci apra verso orizzonti di vera civiltà in Cristo uomo nuovo. A te il regno, la potenza e la gloria nell'unità dello Spirito Santo, per Cristo nostro Signore, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Viva San Ciro! Viva San Ciro! Dietro la tenda, non ci sono pagamenti.
Ma poi ci
Sì. Sì, sì, l'ho fatto. Totale l'ho fatto. È un passaggio.